Oggi la Camera di Commercio di Agrigento ha invitato tutte le imprese della provincia a presentarsi in Camera di Commercio per parlargli e per presentargli l'identità, i sistemi pubblici di identità digitale, la sicurezza in rete, firma digitale e il nuovo servizio che è stato realizzato da Infocamere per conto delle Camere di Commercio, che è il cassetto digitale dell'imprenditore. La Camera di Commercio rilascerà gratuitamente alle imprese che lo richiederanno il sistema pubblico di identità digitale, lo SPID, e regalerà alle prime 10 imprese che si sono iscritte all'evento di questa mattina il nuovo dispositivo di firma digitale, un token Bluetooth che permette di firmare all'imprenditore anche in mobilità, anche se ha solo con sé lo smartphone o il tablet. Inoltre parleremo del cassetto digitale dell'imprenditore, che è questo portale impresa.italia.it che è stato realizzato perché l'impresa abbia sempre con sé i documenti della sua impresa, tutti i documenti e gratuitamente, dalla visura sia in italiano che in inglese al bilancio in 4 lingue diverse, tutti i documenti, compreso il fascicolo di impresa, quindi anche le pratiche e i documenti che l'imprenditore ha presentato allo sportello unico delle attività produttive possono essere a portata di mano dell'imprenditore attraverso il portale impresa.italia.it. È un'occasione per le imprese del territorio per essere informate su questi servizi che il sistema delle Camere di Commercio hanno realizzato per aiutarle in un momento storico che è quello della quarta rivoluzione industriale e per adeguarsi a Industria 4.0. Il sistema nazionale che lo Stato ha voluto mettere in atto per aiutare le imprese a portare avanti le azioni che possano far rispondere alle esigenze del nuovo contesto che si sta creando. In atto esiste una rivoluzione che il digitale sta portando nella vita di tutti i giorni a tutti i livelli, dal cittadino all'imprenditore a chi è preposto a funzioni di governo. Questa rivoluzione ci deve far riflettere e dall'altra parte dobbiamo essere protagonisti di questa rivoluzione. Di fronte ai cambiamenti dobbiamo saperci adattare sfruttandoli a nostro favore. Per cui è necessario che ogni persona, sia persona fisica ma principalmente un imprenditore, possa adattarsi ai tempi cercando di trarre profitto di queste nuove opportunità. La Camera di Commercio offre in particolare la possibilità di consulenze guidate che 2 giovani digital promoter assicureranno gratuitamente alle imprese che ne faranno richiesta. In prosecuzione alle iniziative che questa Camera di Commercio sta portando avanti in collaborazione con Infocamera, oggi stiamo presentando il cassetto digitale dell'imprenditore. Sono iniziative portate avanti con Infocamera e dedicate agli imprenditori e alle scuole. È presente oggi l'Istituto Commerciale Foderà e alcuni imprenditori. Devo constatare che la presenza oggi degli imprenditori è minima, forse per impegni personali, ma il problema è la presenza degli imprenditori in questi tipi di iniziative e la mancanza degli stessi comporta come posso dire, una mancata informazione di queste attività che oggi proiettano l'imprenditore nel panorama europeo, con in particolare l'istituzione del suo sistema pubblico di identità digitale.